Il triore Sarafè, capitano Antonio Angelini, già capitano ritorioso, due anni fa. Fantino Puscedo Valdi, cavallo ultimo baio, cavallo l'ha vinto in due edizioni del pari fianco a Stamiaio. Una volta nel Borgo, con Valdi Puscedo e con capitano Angelini, lo scorso anno in coro. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.